Gioco a baseball da 3 anni e mezzo 5 anni abbondanti Da 2 anni Un anno? Anche meno Gioco da 14 anni Io gioco da circa 11 anni Ormai saranno 7 anni Perché mio fratello giocava e ogni torneo li guardavo e mi è sempre venuta voglia di iniziare Perché la mia mamma faceva softball, sono andata a vedere una partita e mi è piaciuto Sono andata a provare e ho iniziato a giocare Conosci molti ragazzini, molte squadre, fa molte amicizie, è molto divertente Sì, sì, moltissimi amici Che sia nella cittadina ragazzi, allievi, cadetti, grandi, softball Sì, decisamente, sono una specie di seconda famiglia per me, le mie compagnie di squadra La regola principale di questo sport è divertirsi E poi battere e prendere e lanciare sono i fondamentali per giocare Il cappellino Credo che sia l'unica cosa che davvero è fondamentale per questo gioco Capita di fare un errore, prendere una manciata di terra e lanciarla dietro Come dire, che l'errore è passato Il mio sogno è diventare un grande giocatore E continuare per tutta la vita a giocare